Dimmi dieci Certo Dieci semafro Cinque Quattro Tre Due Uno Vai Cinquanta sinistri Destra a sei Cinquanta sinistri Destra a sei Cinquanta sinistri Ai bieri ritardo Tanto formento destro Sinistra a tre Lunga Cinquanta Stacca Alla re Tornante sinistro Cinquanta sinistri Ai bieri Destra a due Tonda Franco In sinistra Tre Gira Venti Sinistra Tre meno meno In destra Quattro Chiudo il bianco Subito alla roccia Destra Tre meno meno Tonda Allo spiazzo Apre A cartello Destra Cinque Quaranta Sinistra Tre Venti Sinistra Quattro meno meno Cinquanta Affine rei Destra cinque Doppia Quaranta Alla rei Sinistra Due Tonda Vai Chiudi la zebra Tieni la seconda Cinquanta Sinistra Quattro Per alla chiesa Destra Cinque Cinquanta Alla casa Sinistra Cinque E chiudeci Sinistra Cinque Mola Boco Per i posti Viri Destra Due Tonda Sinistra Quattro Per Destra Tre Più Per al Buretto Sinistra Tre Alla baracca Apre Tieni la terza Cento Al bianco Sinistra Quattro Per Viri Destra Quattro Salta E alla casa Sinistra Quattro Cento Al rei Destra Sei E alla sieve Destra Sei Quaranta Sinistri All'albero Destra Cinque Corta Al palo Vai Cinquanta Destri Alla casa Sinistra Quattro Vai Scana De Due Cento Al condominio Giallo Destra Cinque 20 Dosso Molto Molto Attenzione Al cartello Blu Sali Cento Sconnessi Alla cappella Sinistra Sei Finati Compressione Per allo specchio Basso Destra Sei Vai Cento Ritarda I diri Destra Due Tornati La terza Per Sinistra Sei Cento Destri Sinistra Quattro Stai Interno Per al cartello Destra Tre Cinquanta In accenno Sinistro Per Destra Tre E Alzebra Sinistra Due Tonda Da qui Mezzi Solo Destra Tre Vai In Destra Tre Vai Per Sinistra Tre Non Allarcare E Affinerei Il Destra Sei Cento Cinquanta Sinistri Affine Parco Destra Sei Cento Stacca E Alzebra Attenzione Sinistra Due Due Tempi Cento Destra Sei Cinquanta Alla Rail Destra Sei Cento Cinquanta Conto Inversi Palli Destra Tre Cento Alla Ringhiera Bianca Sinistra Quattro Non Mollare Tre Sinistri Al Secondo Pallo Destra Quattro E Al Palo Grosso A Tre Stai A Destra Sciccan Sinistra Al Detto Sinistra Quattro Cinquanta Scommessi Ai Biri Destra Cinque Guarda Fine Rail Tutto Bene Simo Si Puttana Tutto Bene Te Io Si Tutto Ok Sono Un po La Testata Ma Tutto A Posto No